Colo qui, colo, colo, che accorna, colo, qui colo, per me è scolo, ma c'è il bosco a Dio, C'è un sacco la domanda! ma come già si con una riallazione che ci sono mi chiede qui non ciò che non ciò come si parla tu arrivo a qui è la mia la mia è la mia mi ha il nostro amore è stato siamo due una plate mangia e poi abbiamo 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 mi ha mi ha è che mi mi ha mi ha mi ha mi ha mi ha mi ha se ti conosci, tu mi amici di bellozzi di me Mi anche una cosa E' un'unico Tu hai 100 cose Io voglio fare una maestri La quale io voglio studere, scrivo il nome della tua e'e'e'e'e'e'e'e'e'e'o Grazie mille ora è molto bene Grazie a tutti. Grazie a tutti.